scuola al via per 130.000 studenti alunni trevigiani. Il messaggio del governatore Zaia all'Haddad non ha funzionato, sarà una scuola in presenza. L'augurio del sindaco Conte: vi è stato tolto tanto, ora potete riprendervelo. Operazione Scuole Sentinelle, domani l'esordio al Cerletti di Conegliano, nei prossimi giorni all'ITIS Fermi di Treviso. Ecco come funzionano i test in autosomministrazione. Domani sarà il banco di prova anche per il trasporto scolastico. Task force in campo per garantire il rispetto delle norme anti-Covid. La mappa dei punti critici a Treviso. Tragedia nel Bresciano, muore il 59enne di Susegana Alvise Dorigo, presidente CNA Autotrasporti, è scivolato in un canale di irrigazione battendo la testa. Rave party abusivo nell'area golenale del Piave a Ciano del Montello la scorsa notte, 50 giovani fermati e identificati dai carabinieri. 11 settembre Afghanistan, al Comunale di Treviso una serata di informazione e cultura. Il generale Ippoliti: in Afghanistan abbiamo fatto quello che c'era chiesto. Il giornalista Capozzo: ora decisiva la politica. Tornano gli alpini in diretta su Antenna 3. Stasera alle 20:30 ci collegheremo con il Duomo di Oderzo per il secondo evento programmato per i 100 anni della sezione di Treviso. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso e dunque il primo piano dedicato alla vigilia ormai. L'apertura della scuola domani per 130.000 studenti. Il messaggio tra gli altri del governatore Zaia. Abbiamo capito che la DAD non è nelle corde della formazione. I ragazzi ci hanno rimesso da un punto di vista formativo, i ragazzi ci hanno rimesso da un punto di vista di socialità e ci hanno rimesso anche da un punto di vista psicologico, quindi la DAD non funziona, la DAD non si deve fare. Questa volta non sarà un tentativo, non si apre con il rischio di chiudere entro breve perché la didattica a distanza ha dimostrato di non funzionare. Lo hanno confermato sulla carta i dati dei test invalsi e ora, a poche ore dall'inizio del nuovo anno scolastico, il presidente Luca Zaia lo promette ai ragazzi e alle loro famiglie. Abbiamo fatto di tutto per garantire un anno di scuola in presenza e così sarà. Parole non scontate ma attese da tante famiglie. Sono 130.000 gli alunni nella Marca che torneranno in classe a partire da domani, 41.000 solo nelle scuole superiori. Una volta si diceva studiate perché poi la scuola nobilita, vi cambierà la vita. Che vivano la loro stagione scolastica come la devono vivere dei ragazzi. Dall'altro dico: fate attenzione, cercate di rispettare le regole rispetto al Covid. Noi saremo presenti con il monitoraggio di queste scuole sentinella e speriamo appunto di fare un'azione affinché la scuola si possa fare in presenza. Mai come quest'anno, ha aggiunto Zaia, la data di domani ha un significato importante perché segna non solo l'avvio del nuovo anno scolastico ma anche un nuovo inizio. L'impegno è stato mantenuto. Merito questo della responsabilità dimostrata proprio dai giovanissimi in età scolare. I dati della fascia 12-19 parlano di un'impennata di prenotazioni con copertura intorno al 69%. Sulle loro scelte, oltre alla voglia di proteggersi dal Covid, anche la necessità di ritrovare una vita normale fatta di amici, sport e scuola. E proprio a loro il sindaco di Treviso, Mario Conte, ha voluto rivolgersi. Vi è stato tolto tanto, ha detto, ora è il momento di riprenderselo. Credo che i ragazzi più giovani abbiano pagato un costo carissimo di questa pandemia proprio perché il distanziamento sociale è forse il termine più brutto che ha caratterizzato questo periodo storico. Quindi auguro davvero a tutti un buon rientro a scuola, di recuperare quei rapporti umani che sono stati un po' messi da parte nel precedente anno scolastico, di studiare, di formarsi e di essere un esempio anche per gli adulti. E allora il via all'operazione delle scuole sentinelle e anche dei test salivari, l'esordio al Cerletti di Conegliano domani, anche se tecnicamente poi i test saranno utilizzati martedì. Più avanti toccherà l'ITIS Fermi di Treviso. Viene messo in bocca questo bastoncino che ha ovviamente una parte che è molto morbida, che deve essere tenuto in bocca. Poi dopo un po' viene messo, tenuto un pochissimo tempo, all'interno di un contenitore che viene chiuso e poi viene attaccata l'etichetta e consegnato ovviamente ai nostri collaboratori che passeranno a prenderlo quando poi il ragazzo lo riporterà a scuola. Ecco come funzionerà il test salivare molecolare in autosomministrazione. I primi a utilizzarlo gli studenti del Cerletti di Conegliano, uno dei 24 plessi sentinella individuati nella Marca. Tecnicamente il test sarà operativo da martedì perché la giornata inaugurale della scuola sarà dedicata all'informazione. I collaboratori dell'ULSS 2 spiegheranno agli studenti le operazioni da seguire
Poi il kit verrà consegnato con le relative etichette ai ragazzi martedì, in base anche alle risposte dei moduli del consenso informato già distribuito in questi giorni. Ricordo a tutti che questo è su base volontaria, per cui chi vuol fare lo può fare senza problemi, ma anche chi non lo fa può accedere alla scuola, alla classe. Dunque a casa l'autosomministrazione, il giorno dopo la consegna a scuola, di qui alla microbiologia e 24 ore dopo il responso. E così ogni 15 giorni. Dopo il Cerletti, la seconda scuola a partire entro un paio di settimane sarà l'Itis Fermi di San Pelaio a Treviso. Obiettivo monitorare il virus e scongiurare i focolai, mentre sul fronte contagi si registra fortunatamente una lenta discesa. Ricordo a tutti che siamo partiti con dei contagi con positività di 115 su 100.000 abitanti l'8 di agosto, oggi siamo arrivati a 70 positivi ogni 100.000 abitanti, quindi una lenta decrescenza. Però chiaramente per fortuna i focolai, diciamo, che erano predominanti sostanzialmente dei Balcani, dei rumeni, oggi si stanno riducendo molto, anche se i rumeni, la Romania è quella che fa da padrona, perché ancora abbiamo oltre 100 positivi rispetto ormai ai macedoni e ovviamente quelli del Kosovo che sono 80 e 27. Resta il dramma dei ricoveri. Abbiamo 2 persone nuove ricoverate in terapia intensiva di ovviamente Montebelluna e queste 2 persone, uno è un macedone e un altro è un italiano, naturalmente non vaccinati, e abbiamo 6 persone ricoverate in terapia intensiva a Treviso, per cui ecco siamo, come dire, abbastanza vediamo il bicchiere mezzo pieno, ecco, questo è importante. Nel frattempo, nei prossimi 2 giorni, altri 20 sanitari non vaccinati potrebbero essere sospesi. Domani sarà anche il banco di prova per i trasporti e quindi la task force anti-assembramenti. Primo banco di prova anche per il trasporto scolastico trevigiano, con una task force messa in campo da Mobilità di Marca su modello dell'anno precedente, ma con 20 steward a terra in più. 5 punti critici tra lungo Sile Mattei, con la stazione delle Corriere, lo snodo lungo la stazione ferroviaria, l'hub della Madonnina, via l'Europa, via San Pelaio, con gli istituti Fermi e Luzzati. Sulle colonnine le indicazioni per i bus navetta, nelle pensiline gli orari, 9 e 61 le linee potenziate. Alcuni istituti hanno concordato ingressi scaglionati, entrate alle 8 ma anche alle 9 del mattino per sfoltire gli ingressi e le uscite. Istituto Mazzotti alle mie spalle, proprio qui è stato deciso in accordo con MOM lo scaglionamento delle entrate dei ragazzi, quindi a orari diversi al mattino, proprio per gestire il flusso enorme di studenti che arriverà. Al turistico Mazzotti di via Tronconi, entrata separata dall'uscita anche per gestire i flussi dell'istituto Palladio, suo dirimpettaio. Poco più in là l'ingresso per raggiungere l'istituto Da Vinci. Steward a terra stazioneranno anche qui e a via l'Europa è stata assegnata anche una delle 3 pattuglie dei vigili del servizio predisposto proprio per il primo giorno di scuola. Le altre 2 in centro tra gli istituti Duca degli Abruzzi e Canova e in stazione con la fermata a Riccati. Il prefetto in prima linea in questa organizzazione ha fatto una riunione la settimana scorsa con tutti noi, con tutti i comuni interessati, ma anche con i dirigenti sia regionali che provinciali, e quindi ovviamente ha dato incarico anche alle forze dell'ordine di dare un aiuto se ci sono problematiche particolari. Vigileranno sul corretto utilizzo della mascherina e affinché non si creino assembramenti in entrata e in uscita dei mezzi saranno anche presso le autostazioni di Conegliano, Oderzo e Vittorio Veneto. La rete degli studenti medi intanto ha annunciato che anche nella Marca sarà presente con un flash mob al Planck di Lancenigo alle 8 del mattino in contemporanea con i colleghi di altri istituti del Veneto. Noi abbiamo molto da dire, molto da esporci e già da domani vogliamo portare sulla tavola molte più tematiche, molti più spunti di quelli che ci vengono proposti di solito, che si fermano a quello che è il binomio apertura e chiusura delle scuole. E poi c'è la scuola e la vigilia vista dalle mamme, anche qui la parola d'ordine è una sola, basta con la DAD. Mi auguro per il bene dei bambini, dei ragazzi, che vadano in classe, che tutti cerchino di rispettare le regole al massimo perché se lo meritano. Non si può più continuare a casa. Non si sa, è tutto un vivere un po' la giornata, quindi speriamo che, insomma, che le cose proseguano, che non ci siano ricadute, che non ci siano problematiche. DAD
La DAD diciamo che la stiamo un po' esorcizzando tra genitori e insegnanti, nel senso che ma io non credo che tornerà la DAD. Hanno bisogno dei loro compagni, del contatto con gli altri, con l'ambiente scolastico e di uscire anche di casa. Che opinione si è fatta di questi docenti no Green Pass? No, questo è meglio che non me lo chieda. No, nel senso che il Green Pass è proprio l'unica forma di libertà che abbiamo per superare questo periodo del Covid. Credo che dovrebbero vaccinarsi perché fa parte del loro lavoro stare a contatto con i bambini e stare a contatto con il pubblico, quindi sì, ritengo che sia necessario e importante che lo facciano. La cronaca è il lutto nella CNA per la morte di Alvise Dorigo, 59enne presidente di CNA Autotrasporti in un tragico incidente nel Bresciano. Alvise Dorigo, 59 anni, papà di 2 figli, presidente della CNA Trasporti di Treviso, è mancato improvvisamente ieri nel Bresciano per un tragico incidente. Non è ancora chiara la dinamica e i carabinieri stanno cercando di fare luce su quanto accaduto. Dorigo deve aver preso un colpo alla testa scaricando del materiale o forse nel tentativo di raccogliere dei fichi da un albero. Il suo corpo è stato trovato in un canale ad 1 chilometro di distanza. Dopo essere scivolato deve aver perso i sensi. A dare l'allarme i residenti del posto che hanno visto il camion fermo per ore. Dorigo era iscritto alla CNA da oltre 35 anni. Negli anni 90 era diventato referente degli autotrasportatori di Pieve di Soligo, poi era entrato a far parte del direttivo provinciale. La CNA piange un dirigente esperto e generoso, sono le parole di Luca Frare. Era sempre attento alle politiche unitarie con altre associazioni del comparto. Dorigo aveva anche fondato insieme a dei colleghi l'associazione Camion Calcio e poi aveva collaborato con l'associazione Arcobaleno. Organizzava partite per raccogliere fondi a favore di associazioni impegnate nella lotta ai tumori. Viveva con la famiglia a Ponte della Priula. E poi il blitz dei carabinieri la scorsa notte a Ciano del Montello per un rave party abusivo. Zainetti, sacchi a pelo ammassati lasciati a terra nel tentativo di sfuggire al controllo dei carabinieri. La scorsa notte l'area golenale del Piave si è trasformata in un rave party con almeno 50 giovani, alcuni anche minorenni, che si sono riversati a Moriago della Battaglia. Con musica ad altissimo volume hanno cercato di fare festa nella boscaglia. Una festa itinerante che ha portato il gruppo da Moriago fino a Nervesa e poi a Crocetta. Lì, all'altezza di Ciano del Montello, sono stati tutti fermati e identificati. Si tratta di ragazzi della provincia di Treviso, principalmente alcuni arrivavano da Venezia, altri da Pordenone, tutti chiamati a raccolta per lo sballo del sabato sera sul Piave. I carabinieri stanno eseguendo ora accertamenti per capire se vi siano risvolti penali. I giovani potrebbero essere accusati di disturbo della quiete pubblica, ma anche di invasione di terreni altrui. A chiamare i militari giunti prontamente sul posto, coordinati dal comandante Gabriele Favero, i residenti infastiditi dal chiasso e dalla musica ad alto volume. 11 settembre, 20 anni dopo, ieri sera al Teatro Comunale di Treviso un momento di informazione e cultura con il generale Francesco Ippoliti e il giornalista Tony Capozzo. Quando si parla della NATO che ha fallito, io dico che la NATO militare ha assolto il compito. Quello ci hanno chiesto e quello abbiamo fatto. Un incontro di approfondimento nel luogo della cultura per eccellenza nel cuore di Treviso a 20 anni dalla tragedia che sconvolse il mondo e di fatto trascinò con sé l'occupazione americana in Afghanistan. Un momento per capire ma anche per leggere la storia e il presente da diversi punti di vista, anche quello militare. Noi usciamo non sconfitti, non usciamo a testa bassa, noi usciamo come militari a testa alta. Noi il nostro compito l'abbiamo fatto. Non possiamo controllare i lupi solitari, ma le forze di sicurezza e i servizi segreti sono fondamentali. Poi decisivo il ruolo della politica. La lettura del generale Francesco Ippoliti, già impegnato in missioni NATO in Iraq e Afghanistan, e poi quella del giornalista di guerra Tony Capozzo. Si tratta di capire l'atteggiamento della comunità internazionale, dell'Occidente. Se convenga pragmaticamente intrattenere dei rapporti diplomatici e ricattare, uso termine brutale, il governo talebano. Noi aiutiamo, però voi certi diritti li dovete rispettare, o se sia più produttivo restare a distanza a guardare, senza possibilità però poi di condizionare
quello che succede all'interno dell'Afghanistan, perché l'America stessa non ha più voglia di essere paese che spende in vite, in soldi a nome di tutti quanti, no? Il voto a Conegliano, l'ex sindaco Fabio Chies pronto alla battaglia elettorale dopo il commissariamento che ha lasciato la città senza guida politica in piena pandemia. Dobbiamo riuscire a mettere in moto questa città di nuovo e farla rendere attrattiva per i turisti, ma soprattutto una città vitale come sempre stata. La voglia di ripartire dopo un'interruzione forzata che ha lasciato Conegliano senza guida politica in piena emergenza Covid. Per Fabio Chies questa è una motivazione in più in una battaglia elettorale che nella città del Cima vede il centrodestra diviso, Lega e Fratelli d'Italia da una parte e la sua Forza Italia dall'altra con 2 liste civiche. In un periodo di pandemia la città non andava lasciata senza guida, mi dispiace vedere che queste persone siano presenti in altre liste, probabilmente non si è capito cosa vuol dire amare la propria città, non si è capito cosa vuol dire creare un programma a lungo termine. Anche perché, ribadisce, prima dello stop dovuto a problemi di convivenza politica, i risultati c'erano stati. 3 anni di grandi cose abbiamo fatto, Colombo Est è terminata, caserma Maras con l'impalcatura su dopo 25 anni che nessuno faceva nulla, nuovo comando dei vigili urbani da 500.000 euro realizzato in meno di un anno, per cui tantissime cose, le scuole. Abbiamo fatto gli interventi che le scuole aspettavano da un punto di vista sismico, mai stati fatti. In 3 anni e mezzo, di cui 1 anno e mezzo di pandemia, penso che siano numeri eccezionali. 6 milioni di euro di contributi presi nel 2020, questi sono numeri che sono sotto gli occhi di tutti. E l'ex sindaco punta molto sulla territorialità. Io so quanto coneglianesità ci sia nelle nostre liste. Siamo persone fortemente radicate sul territorio, che conoscono le associazioni, che fanno parte delle associazioni e che amano la città. È proprio Fabio Chies, insieme a Piero Garbellotto, Francesca Di Gaspero, Antonio Quarta e Lorenzo Damiano, sarà tra i protagonisti della puntata speciale di domani sera di Ring dalle 21:15 da non perdere, perché sarà una puntata proprio dedicata al voto a Conegliano, quindi 5 sfidanti pronti appunto a battagliare a colpi di parole, coordinati dal nostro vice direttore Ferdinando Avarino. Quindi il voto a Conegliano, domani la sfida dei 5 candidati a Ring dalle 21:15. Pochi istanti di pubblicità e poi di nuovo in diretta. Rieccoci in diretta, ripartiamo da Treviso con uno spettacolo fuori programma l'altra mattina in centro, all'opera i giardinieri acrobati che si sono cimentati nella potatura di un albero all'interno del giardino simbolo di uno degli episodi del film Signore e Signori. Stride a Lucio dell'orto e un passo sfiorava l'arena. Oh, dolce bacio, Dal 1966 è uno dei giardini più famosi della città. Dove finisce via Canova e inizia Borgo Cavour, sempre un angolo verde su una delle vie più importanti di Treviso, che per posizione e delicatezza impone dei professionisti della manutenzione con abilità acrobatiche. E l'altra mattina in tanti si sono fermati a vedere quella che potremmo definire una vera e propria esibizione dei funamboli della potatura. Armati solo di seghite e forbici, ma soprattutto di corde, questi giardinieri volanti si sono cimentati nella messa in sicurezza di questo acero. Un vero spettacolo di abilità ed equilibrio, di forza fisica e attenzione per ogni singolo intervento sulla pianta. Come si fa a diventare funamboli della potatura? Beh, intanto bisogna avere la passione degli alberi, dopo ci sono 1000 corsi da fare perché l'importante in questo settore è sempre tenersi aggiornati e studiare perché è una scienza è sempre in continuo cambiamento. Ma esistono corsi per funamboli della potatura? Certo, sì, varie scuole in tutta Italia ormai organizzano i corsi di tree climbing, che sarebbe la certificazione che ti permette di poter operare in pianta. Insomma, variazione verde del free climbing sta diventando un nuovo mestiere per giovani, con richieste continue in questo tempo di vento forte e tempeste improvvise per la messa in sicurezza di alberi secolari irraggiungibili con le normali attrezzature. In tree climbing arrivi in posti dove il cestello non può arrivare, o in questo caso siamo in centro Treviso, abbiamo lavorato in silenzio, senza motoseghe, solo con seghetti o motosega a batteria, e quindi comunque non abbiamo disturbato l'ambiente circostante, è molto più ecologico, a basso impatto, e secondo il mio punto di vista poi l'albero lo si cura molto meglio dall'interno piuttosto che dall'esterno. Certo che a guardare questi trapezzisti del verde viene da chiedere: senti, ma questo lavoro lo fai per i soldi o per la soddisfazione?
Diciamo entrambi, però se non ci fosse la passione non faresti questo tipo di lavoro, perché è un lavoro faticoso. E poi, visto che siamo a Treviso, magari qualcuno parteciperà a questi corsi anche per imparare nuove vie di scampo, per non finire come Antonio Gasperini. Macaco! Mi saluti Ippolita, eh? Sì, non dubitare. Dile che le telefono. Ciao, allora, Ciao, se vedemo... Che distratto che sono! No, che masso! Tutto il tempo! Che masso! E adesso, sempre con Lucio Zanato, la consueta rubrica della domenica, un oggetto e una storia che parla di vendemmia. È una bellussera che ha più anni di lei, giusto? Madonna, la usava mio papà quando è arrivato qua, che aveva 3 anni lui. Lui veniva a Tempio, è arrivato qui e è cresciuto. Noi siamo nati dopo, via la messaggieria, posso mettere le mani e comprava. Non era ancora nato Antonio Roveda quando queste vigne sono state maritate ai Gelsi. Ne è passata di storia sotto questi tralci avvinti al filo di ferro teso tra pali ed alberi. Geometrie che solo d'inverno e dall'alto raccontano tutto il loro fascino di un'architettura che sa di concretezza, di un'arte di fatica e sudore, di forbici e strope, di mosto e solfato. Mentre dal basso i colori dell'autunno propiziano il rito giocoso della vendemmia, ma anche il momento in cui si tirano le somme di un intero anno di lavoro. È il piccolo mondo della bellussera, monumento all'uomo che sposa la natura. A guardarla così è un insieme di viti e gelsi e pali, dove qua e là penzolano grappoli generosi di raboso, uva aspra, dura ma vigorosa, come la gente del Piave. Bellussera, se cercate, è storicamente un metodo di coltivazione della vite, ma in realtà è una filosofia di vita. La raggiera con fulcro il palo che si dirama verso i gelsi racconta di come il singolo elemento si regga solo con tutti gli altri, mentre l'altezza della struttura non è simbolo di prevaricazione sulle culture sottostanti, piuttosto di un'armonia con l'evaporare quotidiano della rugiada che solo così non fa ammalare gli acini colmi di nettare rosso. Era 4 concoi qua, 4 concoi e altro che fagioli. Al tempo della miseria, il Padre Eterno sa che c'aveva bisogno. Mandai altro che zucche, patate e fagioli. Pennellate di sapienza secolare come queste liane, che da sempre l'uomo ha curato e coccolato, certo di essere ricambiato con uve generose. Concetti che oggi stridono con l'industria del vino, perché il rito della bellussera comporta pazienza e raccolta a mano, in una piana dove lame, fili e cardani hanno sostituito la forbice dell'uomo. Così questa bellussera di 100 anni è diventata un'isola, una delle poche superstiti dal sacrificio compiuto nel tempo sull'altare del Prosecco. Un sacrificio che, rattristando, accentua le rughe di questo volto, ritratto di una vita sui campi. Avete convertito in Prosecco quelle che avete levato? Parla sì, qui Fiari è in Prosecco, ma sono contenti. Fra poco più di mezz'ora, qualche minuto più, minuto meno, alle 20:30 tornano gli alpini in diretta su Antenna 3. Ci collegheremo infatti con il Duomo di Oderzo per il secondo evento programmato per i 100 anni della sezione di Treviso. 7 cori, una sezione, lo vedete appunto l'esibizione di questi 7 cori. Per il centenario della fondazione della sezione ANA di Treviso. Sarà la prima di tutta una serie di dirette programmate da Antenna 3 per seguire gli eventi del centenario di sezione per Treviso, perché siamo da sempre la TV degli alpini. Quindi alle 20:30 da non perdere l'evento 7 cori, una sezione, in diretta dal Duomo di Oderzo alle 20:30. Adesso vi lascio al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci. Moreno Tardivo Tristyle. Potatura ed abbattimento alberi di alto fusto. Presenti in tutto il Triveneto. Chiamateci per un preventivo gratuito. Bentrovati ad un nuovo aggiornamento meteo. Inizio di settimana con l'alta pressione. Avremo dunque un lunedì 13 settembre con un tempo asciutto e stabile.
Nel dettaglio sul Veneto situazione del tutto tranquilla, sarà una giornata all'insegna del sole, cielo più sereno al mattino, col passare delle ore saranno possibili locali annuvolamenti ma senza piogge associate. Uno sguardo anche alle temperature, minime tra 15 e 17 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 26 e i 30 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, stesso scenario, sarà soleggiato dappertutto, cielo al massimo poco nuvoloso, senza piogge. Temperature minime tra 15 e 20 gradi, massime sui 27 e 29 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo di fatto poche novità, anche qui bel tempo con tanto sole un po' su tutti i settori e anche in questo caso non sono previste precipitazioni. Temperature minime intorno ai 16-17 gradi, massime sui 30 gradi all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Moreno Tardivo Tristyle, potatura ed abbattimento alberi di alto fusto, presenti in tutto il Triveneto. Chiamateci per un preventivo gratuito.